attaccano questi roba che fanno in città scusami che fanno in città oh i cinghiali città e dove vai cinghiali sono seguiamoli seguiamoli non li ho mai visti io poi si attaccano no come mordono attaccano così perché stanno in città non ho mai sentito io che a barcelino a gibiter ci sono le scimmie hanno sceso le scale vanno a prendere la metro stanno andando a coricarsi sono caduti non lo so dai che ce ne frega quando mai ti ricavi ma ora lo devo cercare io questa cosa qualcosa da mangiare diamo le noccioline le noccioline ti prego le noccioline sbrigati sbrigati prendi le noccioline immediatamente ti prego dammeli non li troviamo più questi ehi no li perdiamo li abbiamo persi l'euro l'euro ehi l'euro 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 No, scappano Ehi, hanno sentito che non sono cose da mangiare, vabbè, sto tornando, tieni, no, non mi avvicino, che bestioni, hai visto? Stanno mangiando le noccioline, le noccioline stanno mangiando Ehi, ciao, bravo, che sei bravo, buone, non c'è più niente Ciao Ciao, vediamo l'acqua Dammi l'acqua Ma è una cosa normale, secondo te Ma sono scappati da qualche parte Ciao Ciao Sta cercando tutte le noccioline L'altro se n'è andato Si sono resi conto Dove? Non lo vedo Ehi Un pochettino Non sono Non sono aggressivi Allora in mezzo alla città L'altro non lo vedo più L'altro non lo vedo più Ah, eccolo, sì Meglio lo lanciate così, hai visto? Hai visto come vi piacciono i noccioline? Sembra che abbiamo andato apposta Sembra che abbiamo andato apposta Abbiamo andato apposta Eh, noccioline li trovate nella macchina distributrice Li ho trovati lì Poi li ho trovati i maiali che non li ho trovati Ma hai detto, hai detto ci sono dei maiali Ci sono Io pensavo delle persone che facevano le sporcaccione Mi ho visti da lontano attraversare la strada Erano troppo grandi per rispettare Si sta avvicinando eh Si sta avvicinando eh E' buono E' buono E' buono Io non mi sto avvicinando Non mi sto avvicinando E' lui che si sta? Dammi l'acqua roba Noni, quella aperta Dammi l'acqua aperta Oh, c'è il bell' Ciao Ciao Rubentina Ciao ciao dove sta andando? ciao Robertina